Con la prematura scomparsa di un'altra leggenda della batteria, Neil Peart, mi è venuto in mente che mi sarebbe tanto piaciuto poter suonare con lui. Mi è venuta perciò l'idea di andare a cercare sul web delle canzoni a tracce separate a cui estrarre soltanto la traccia di batteria e poi provare a creare una mia linea di basso e registrarla sopra, senza per forza seguire il riff o gli accordi della specifica canzone. Mi sono divertito tantissimo ed ho deciso di estendere la cosa anche ad altri batteristi. Nelle prossime settimane quindi usciranno degli altri video in cui suonerò con altri batteristi, Queen, Toto, Le Zeppelin, Deep Purple. Ho deciso poi a fine di ogni video di condividere anche la traccia di sola batteria per poterti dare la possibilità di suonare anche tu con loro. Commenta qui sotto, fammi sapere se ti piace, se pensi che possa essere utile, iscriviti al canale ed andiamo ad ascoltare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.